E' uscita ovunque Macmillan, grown in storehouse. Perfetto. Sacrificio al world. Impeccabile come sempre. Oh, ok. Bello, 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 bello. Pot'è uscire almeno a Autohaven, porco diaz. Ok, iniziamo a fa' Matrix. E va bene. Iniziamo a pia' la roba. Non so se Jaffa quello. Ciao. A posto. S'ho già fottuto, praticamente. Che palle. Questo non è un inizio buono con l'Huntress. Andavo dritto. Sono strafottuto. Sono strafottuto. RUT. Wow. Ok, c'hanno una fracchia de progress. So. So. Ok questo è ottimo Ma andiamo a detunneling, è l'unico Banna stoisse che fastidio Cazzo Porco dia Eccola Aspetta di me la faccio Sì Oddio Ok Ah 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 Figli di p***a Mi hanno tenuto Mi hanno tenuto Porco 2 Mi hanno tenuto il Deadman Switch di prima Per tankare il generatore Con più progress Oddio Oddio Santa strada che si è fatta Questo è quello che non riesco mai a prendere Che cazzo Cazzo Eh vabbè la madonna Questa è una partita proprio scriptata Cioè nel senso Sono quelle partite che più di 2 su 4 E non puoi fare Cioè ma come cazzo fai Potevo fare De più se prendevo subito ace Solo che quell'ace è quello che mi se sta a muove meglio Sprint Vabbè Ehm Cazzo Cioè Questo Genna Stava avanzatissimo Bellissimo Ah Cazzo Ah Cazzo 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 Tutti padrenalina, GG Sto stalker è fortissimo Questo è fortissimo Cioè gli altri erano decenti Ma questo è proprio forte E penso che c'ha hop Non riesco manco a avvicinarmi Cazzo C'ha qualcosa quell'altro? Non mi pare Non mi pare Non mi pare Ah zii Peccato d'esuberanza Eh due annatte ne basta Eh zii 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 Ti pare che sto così stupido Porco dia Questo pensava veramente Che gli andava a raccogliere quello Così mi faceva Non scherziamo brother Questa era una partita Con un onesto 2 su 4 Con tanti stage Di andava a raccogliere la